La pizzica ai canti del sud Italia dal sapore puramente popolare e le tarantelle della nostra terra per ricordare Benedetto Marino, componente del gruppo Città di Castrovillari, chitarrista che amava la vita e soprattutto gli piaceva divertirsi insieme alla gente. E il popolo del festival non ha fatto mancare la propria vicinanza all'evento dal titolo verso sud, musiche e canti del Mediterraneo inserito nel variegato programma della 31esima estate internazionale del folklore e del parco del Pollino in corso di svolgimento a Castrovillari, un omaggio dai colori, ritmi e suoni puramente del sud. A dare l'avvio al progetto Eritmo Nuovo, gruppo castrovillarese che fa della ricerca antropologica e della rielaborazione musicale di antichi testi e poesie, il punto di forza. La serata si è aperta con la Bandi Scenario, un gruppo di musica popolare salentina nato con l'intento di promuovere la pizzica e le musiche di tradizione del Salento.